Non lo vedo il segno, Valerio, metti la braccia, togli la braccia, metti la password, togli la password E fu così che riaprirono i manicomi Oh, c'è il... non me lo ricordavo Sempre insieme Eh, che palle, oh Come si fa? Appeso, appeso malissimo Brutta storia Bravo Aspetta, no, aspetta, forse è così No, il secondo colpo non è andato a segno, perché? And his name is John Cena Comunque perché sei qua da te, non ti è piaciuto? Personalizzabile al massimo Ma non vuoi tornare tu, l'hai detto Ah no, tu sei pieno adesso Eh, vabbè, ci facciamo... ci facciamo un giro Sì, vabbè, ci facciamo un giro Sì, vabbè, ci facciamo un giro Il secondo colpo non è andato a segno No, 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 no.